Ciao a tutti, sono Ernestina dalla Corteluccio e benvenuti a una nuova puntata di Ernestina dalla fine del mondo, eccellenze dolomitiche. Un grande patrimonio del territorio veneto sono le colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene e oggi abbiamo con noi la presidente dell'Associazione per il Patrimonio delle Colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene, la dottoressa Marina Montedoro, che ci racconterà di questo straordinario patrimonio e dell'associazione che ha l'obiettivo di valorizzare questo sito. Ciao Marina, benvenuta, è un piacere averti oggi qui con noi. Ti saluto, tu come stai? Bene, ciao Ernestina, è un piacere per me, anzi ti ringrazio di questa opportunità. Ecco, stupendo. Prima di iniziare, in modo che i nostri ascoltatori ti possano conoscere un po' di più, ti puoi presentare? Sì, certo, vabbè, sono Marina Montedoro, oggi sono qui in veste di presidente dell'Associazione per il Patrimonio delle Colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene e sono veneta, quindi considerando che le colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene sono inserite in una delle aree più belle della nostra regione, è un grande orgoglio per me poter essere anche il presidente di questa associazione neocostituita e io diciamo che lavoro tra la Lombardia e il Veneto, quindi attraverso tutta la pianura padana, per cui faccio tanti chilometri, però li faccio molto volentieri, soprattutto per tornare nella mia casa, che è appunto il Veneto. Ecco, stupendo, complimenti innanzitutto. Beh, come ci hai raccontato, sei la presidente dell'Associazione per il Patrimonio delle Colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene. E come, quando nasce questa associazione e quali sono i vostri obiettivi? Beh, l'associazione è nata da poco, relativamente da poco. Ci siamo costituiti a fine gennaio del 2020, quindi molto poco prima che entrassimo in quel periodo che tutti conosciamo, che è quello della pandemia e del Covid. Ed è nata, diciamo, perché come tutti i patrimoni dell'UNESCO devono essere, diciamo, gestiti da un soggetto che non abbia scopo di lucro come è un'associazione e che metta come sua mission prioritaria proprio quella dello sviluppo sostenibile dell'area da un lato e anche diciamo lasciarla diciamo nel migliore dei modi alle generazioni future, per cui il nostro lavoro principale è proprio quello di occuparci di queste colline meravigliose e di far sì che nel tempo rimangano conservate e continuino a mantenere le loro caratteristiche per le quali sono entrate nella lista dei patrimoni dell'umanità dell'UNESCO. È un bel compito anche, quindi in bocca al lupo, una cosa straordinaria sinceramente. E per lavorare so che da poco inaugurato una bellissima sede a Villa dei Cedri. Ci puoi raccontare forse perché l'hanno scelto e anche descriverla un po', così ce la godiamo anche qui su Radio ABM, Voci delle Dolomiti? Cosa troveremo al suo interno, per esempio? Beh, allora, intanto abbiamo scelto Villa dei Cedri perché è nel cuore delle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene. Le colline si estendono, non so se tu ci sia mai stata, ma se non ci sei stata devo invitarti a visitarle, Vengo tranquillissima, sì. anche se penso che tu stia molto bene dove stai, anzi ti invidio un po' perché tu stai entrando nel periodo migliore stagionale mentre io sto entrando in quello peggiore. Oh, ma immagino che anche le colline d'autunno sono bellissime. Qui a Buenos Aires, in Argentina, alla fine del mondo, siamo in primavera, così i nostri ascoltatori anche lo ricordano, ma diciamo che penso che non ha niente da invidiare, diciamo, le colline. No, questo tra l'altro è un periodo meraviglioso perché è vero che durante la fase autunnale le colline si colorano di colori che sono straordinari perché come tu sai sono caratterizzate proprio dalla presenza della viticoltura e quindi le viti in questo periodo dopo la raccolta dell'uva che poi diventa Prosecco superiore, Prosecco DOC G, virano completamente per cui è un momento meraviglioso anche per i castagni a dir la verità, anzi Oh. in questi giorni proprio sulle colline festeggiamo il Marone di Combay, che è un'altra prelibatezza che ci offrono le colline di Conegliano e Valdobbiadene, un'altra delle motivazioni per cui bisogna andare a visitarle. Ma certo, quindi Assolutamente. le colline non sono solo Prosecco, ci sono anche, come ci ha raccontato, c'è Tutto. qualcos'altro? E da un punto di vista enogastronomico in realtà abbiamo veramente di tutto, quindi è per questo che vanno conosciute. Poi è chiaro che noi abbiamo voluto mantenere nel nome delle colline il Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene perché
è un volano e oggi nel mondo ci conoscono come veneti proprio grazie al Prosecco e lo stiamo vedendo soprattutto in questi ultimi giorni. È la denominazione più importante che abbiamo in Italia. Un nome che conosce chiunque, insomma, per intenderci, però non c'è solo questo, perché tieni conto che dei circa 9.200 ettari delle nostre colline che sono diventate patrimonio, circa il 35% è a vigneto, il resto invece è a bosco e nel bosco puoi trovare di tutto, quindi trovi castagni, cedri, carpini, frassini, per cui c'è anche una biodiversità che va vista, va visitata e va tutelata ovviamente. E quindi noi abbiamo scelto Villa dei Cedri perché è a Valdobbiadene. Valdobbiadene è uno dei cuori, diciamo che le due porte d'ingresso delle colline sono da un lato Valdobbiadene a ovest e dall'altro ad est invece Conegliano. E quindi la scelta è caduta su questa villa e anzi ringrazio sempre l'amministrazione comunale perché se non ci fosse la disponibilità e la collaborazione dei nostri sindaci dei 12 comuni all'interno dell'area, diciamo quella che viene definita core, 15 se ci aggiungiamo la buffer zone e 29 se ci aggiungiamo anche la commitment zone, perché sono diciamo 3 zone, anche se quella principale è appunto quella dei 12 comuni, se non ci fossero loro che ci danno una mano, il nostro lavoro non sarebbe sicuramente semplice, per cui la collaborazione di tutti e dei cittadini è fondamentale. E questa villa ci è stata data in utilizzo proprio dal comune di Valdobbiadene, per cui dimostrando proprio anche tanta sensibilità da parte di chi vive queste colline e ha capito qual è l'importanza di aver ottenuto un riconoscimento come quello dell'UNESCO. Sì, vedo che siete prima un team numeroso, quindi quello è molto veramente straordinario, ma io torno nuovamente sulla gastronomia perché, beh, diciamo che lo tengo a cuore. Dimmi, c'è qualche prelibatezza che possiamo assaggiare oltre al Prosecco? Io te ne dico una che è la mia preferita, secondo me è il piatto che potremmo definire quasi tipico della zona, che è lo spiedo. Non so se tu l'abbia mai assaggiato, comunque lo spiedo alla griglia. No, ma raccontaci un po', dai. Ma è uno spiedo, è il classico spiedo dove ci si mette fondamentalmente di tutto da fare sulla brace e quindi il pollo piuttosto che il suino, eccetera. E noi che comunque abbiamo una tradizione culinaria anche legata alla zootecnia e non soltanto, diciamo, alla parte vegetale, la nostra è una dieta mediterranea, quindi secondo me lo spiedo incarna abbastanza bene il nostro spirito veneto da un lato e dell'Alta Marca dall'altro. E poi lo spiedo tipicamente lo fanno i nostri alpini. E anzi li cito perché al di là che sono una forza della natura e in Veneto hanno un ruolo straordinario, ci danno veramente una grande mano e lo fanno volontariamente nel tenere pulite le colline e soprattutto i tragitti e i sentieri che noi stiamo cercando di organizzare per consentire poi ai turisti di venire a visitarle queste colline. Sì, guarda, già mi viene voglia di assaggiare un po', ho assaggiato ma non quello trevigiano, quindi devo veramente essere lì con voi prossimamente. Beh, certamente dobbiamo assaggiare queste prelibatezze. Anche hai menzionato gli alpini che sì, fanno uno straordinario lavoro e sai che anche noi qui in Argentina abbiamo alpini bellunesi principalmente che hanno avuto un ruolo anche interessante nella storia recente, ma poi parleremo più in avanti. Marina, veramente è molto interessante quello che mi racconti, anche come si vive quel territorio e mi piacerebbe se puoi descrivere per i nostri ascoltatori che ci stanno sentendo ora in tutto il mondo su Radio ABM un po' come quel posto in cui voi vi trovate, che sono queste bellissime colline del Prosecco, ma di Conegliano e Valdobbiadene. Cosa ci puoi raccontare di questi posti meravigliosi? Cosa dobbiamo visitare assolutamente? Beh, allora ci sono tantissimi posti da visitare proprio sulle colline. Io direi che la prima cosa da fare è fare una vacanza, diciamo, di relax, anche perché si è immersi nella natura e oggi sicuramente anche un po' a valle di quello che è stato il difficile periodo che abbiamo vissuto con il Covid, le persone, i cittadini, ma anche i turisti cercano una vacanza, diciamo, in contatto con la natura e dove si possono mantenere anche un po' le distanze finché non ritroveremo anche, no,
questa voglia un pochino di riabbracciarsi e di restare insieme quando ci sarà più tranquillità e più sicurezza. Per cui, diciamo, io lo dico sempre che naturalmente le nostre colline incontrano quelle che sono oggi un po' le esigenze di carattere sanitario che ci hanno un po' cambiato la vita, ma dall'altro sulle colline la possiamo ancora vivere come l'avevamo prima, diciamo, del 2020. Poi sicuramente andare a vedere le caratteristiche di queste colline che sono le rive, ossia questi pendii scoscesi dove l'uomo con tanta fatica è riuscito ad andare a coltivare la vite. Si coltiva la cultivar è il glera, da cui poi viene prodotto appunto il prosecco superiore, e diciamo che questo nettare degli dei viene raccolto, l'uva viene raccolta a mano, per cui assolutamente io consiglierei di fare una cappatina durante il periodo della vendemmia, che quest'anno è stata un pochino ritardata, un po' per gli eventi climatici che abbiamo avuto, per il clima, eccetera, e quindi diciamo tra settembre e sì, verso settembre-ottobre, diciamo così. Ora, diciamo. Sì, adesso sì, diciamo che adesso è finita, perché ormai siamo al 20, sì, quasi, diciamo 18. E quindi sicuramente andare a visitare appunto queste rive e vedere quanto lavoro fanno gli agricoltori. Noi lo diciamo sempre che se non ci fossero loro che manutendono i terreni, noi non avremmo queste colline e non le potremmo tramandare ai posteri di sicuro. Poi la coltivazione della vite è centenaria in questa zona, per cui rappresenta proprio la storia di un popolo che sulla viticoltura in realtà ha creato anche un'economia. Diciamo che l'appezzamento medio è intorno all'ettaro, ettaro e mezzo, quindi vuol dire che ci sono tantissime famiglie anche che vivono proprio di viticoltura in questa zona e lo fanno senza usare la meccanizzazione, quindi lo fanno a mano, andando su queste rive che hanno delle pendenze veramente significative e con tantissima difficoltà ovviamente. Quindi questo anche per far capire la qualità di un prodotto che è sicuramente differente rispetto a tanti altri prodotti che vengono, anche vino, che vengono fatti in altre parti d'Italia o del mondo. Poi sicuramente, l'ho detto prima, la biodiversità, perché si pensa che ci sia soltanto la vite, ma così non è, perché la vite è una parte del tutto, diciamo che è un terzo, il resto invece è bosco. E appunto ti dicevo, in questi giorni si tiene la festa del Marrone di Combai, domenica, sì, domani, e quindi le castagne che in questo periodo per noi, nella fase diciamo dell'autunno, ci permettono un pochino di entrare anche in questa stagione che è meravigliosa proprio per i suoi colori. Poi una cappatina nelle cantine, questo va fatto perché bisogna assaggiare anche i vini, non c'è soltanto il prosecco, c'è anche altro, per cui diciamo assaggiare la gamma completa e poi sicuramente fermarsi a vedere invece quelle che sono le caratteristiche artistiche di questa zona, perché noi abbiamo anche tanti punti culturali, oltre che diciamo punti da cui si possono vedere, si può vedere tutto il Veneto e si possono vedere le nostre colline, quindi punti di osservazione da un punto di vista naturalistico molto belli. E abbiamo tante abbazie, abbiamo chiese, abbiamo edifici che hanno una storia, che possono raccontare una storia veramente secolare e che merita di essere conosciuta non soltanto a Treviso o nel Veneto o in Italia, ma in tutto il mondo. Ma veramente già mi viene voglia, ancora diciamo più voglia di poter essere lì con voi e speriamo veramente incontrarci di persona. Marina, ci fai anche ti accompagni in una bella visita in queste bellissime colline. Ma ti voglio chiedere, tu cosa pensi che rende le vostre colline così speciali, diciamo per UNESCO ma anche per un prosecco di qualità? Qual è quella caratteristica veramente così speciale? Ma sicuramente diciamo la caratteristica che ti ho detto prima, cioè il fatto che noi abbiamo questa distribuzione che viene definita a mosaico, ossia ci sono piccolissimi appezzamenti di terreno che sono coltivati a vite dell'ordine di un ettaro, che sono intervallati dal bosco, e questo fa sì che ci siano proprio delle caratteristiche pedoclimatiche che consentono diciamo anche al terreno e al clima di trasferire alla pianta chiaramente delle caratteristiche che poi rendono il vino particolare come è, e quindi di qualità come è quello delle colline del Prosecco superiore. Poi il fatto, l'altra cosa importante, la presenza di questi ciglioni. Usualmente
quando si è in pendenza si usano dei terrazzamenti. Noi non abbiamo terrazzamenti, abbiamo i cosiddetti ciglioni che praticamente l'interfilare è inerbito ed è inerbito in maniera naturale, per cui questo cosa consente? Consente di far sì che non ci sia l'erosione del suolo. Per cui, a differenza di tante altre zone, la presenza di questi ciglioni consente proprio, ha un valore anche di carattere di sostenibilità, perché noi le possiamo mantenere così e non le andremo a perdere nei prossimi centinaia di anni, proprio perché abbiamo questa caratteristica che le rende uniche e che consente di evitare proprio il dilavamento del terreno e quindi anche problemi di carattere idrogeologico, che non sono da sottovalutare, soprattutto in un momento dove i cambiamenti climatici hanno creato tanto scompiglio, non soltanto per l'agricoltura, ma anche, diciamo, per la vita quotidiana dei cittadini. Quindi veramente il Prosecco come una cosa, diciamo, un intero, è veramente molto speciale, specificamente quello delle colline del Prosecco. Quindi veramente capiamo un po' perché l'UNESCO ha detto sì a questo, a nominarlo come patrimonio. E parlando un po' di questa nomina, diciamo, voi come avete vissuto questo primo anniversario dell'annuncio delle colline come patrimonio UNESCO? Allora, la data, la dico, è stata il 7 luglio del 2019, quindi quest'anno sono stati 2 anni. Ah, certo, veramente, Sì, sì, sì. sono 2 anni, mentre l'associazione è 1 annetto e mezzo che lavora. Ah. Ecco, allora tu considera che noi abbiamo iniziato questo percorso di candidatura delle colline nel 2008. È stato forse uno degli iter più lunghi per arrivare proprio poi ad essere inseriti all'interno della lista dell'UNESCO, per cui ce la siamo faticata, ecco, diciamo così, abbiamo sudato questo riconoscimento e siamo riusciti nel 2019 ad arrivarci. E il primo anno è stato purtroppo, il primo anniversario è un po' passato in secondo piano perché c'era il problema del Covid e quindi in realtà forse possiamo dire che il vero primo anniversario è stato quello di quest'anno, quando tra l'altro aveva ricominciato anche il turismo. Quest'anno diciamo che abbiamo visto un pochino riprendere proprio la presenza del turismo di prossimità in particolare, quindi di chi abita vicino o comunque insomma delle regioni limitrofe, ma anche abbiamo cominciato a vedere i turisti esteri, per cui abbiamo potuto, diciamo, festeggiare un compleanno, finalmente il vero primo compleanno, all'insegna, diciamo, della serenità da un lato e della presenza dei turisti dall'altro, con anche la ripresa delle attività economiche e io penso soprattutto anche ai ristoratori, agli agriturismi, che in zona ce ne sono tanti e che sicuramente hanno vissuto 1 anno e mezzo veramente difficile. Certamente. Parlando un po' anche di turismo, c'è già spazio per il turismo e poi diciamo cosa visitano di più i visitatori, i vostri turisti, sia di prossimità che quelli esteri, quando vengono alle colline? Beh, allora sì, sicuramente c'è già la possibilità di essere accolti e anzi devo dire che la comunità si sta muovendo tantissimo per essere, diciamo, pronta ad accogliere un aumento chiaramente del numero di turisti. Tu considera che prima del Covid, quindi nell'anno 2019, noi avevamo più o meno 250.000 presenze in zona e prevediamo nell'arco di una decina d'anni di arrivare a quadruplicarle quelle presenze. Quindi è chiaro che in 10 anni noi ci dovremo anche organizzare da un punto di vista anche di accoglienza, perché li dobbiamo accogliere, li dobbiamo far dormire, insomma non vogliamo un turismo mordi e fuggi, noi vogliamo che rimangano qualche giorno a visitare le nostre colline e che poi ci ritornino. Sicuramente una delle motivazioni principali è quella di, diciamo, camminare oppure utilizzare la bicicletta o i cavalli per visitare, diciamo, proprio il paesaggio rurale, e proprio per questo noi, quando abbiamo iniziato la nostra attività come associazione, la prima cosa che abbiamo pensato di fare è stata quella di tracciare, diciamo, un percorso che potesse attraversare le colline da est ad ovest, quindi diciamo da Valdobbiadene fino a Vittorio Veneto, di 52 chilometri circa, che sarà il primo cammino riconosciuto dalla Regione Veneto e che avrà tutte le caratteristiche di un cammino come quello di Santiago di Compostela, per cui avremo proprio, diciamo, 4 punti di 4 tappe, con partenza appunto da est e arrivo ad ovest. Ovviamente non tutti si fanno 52 chilometri, sappiamo benissimo, quindi qualcuno si potrà fare qualche tratto e ovviamente daremo
Esatto, poi daremo la scheda come in un qualsiasi altro cammino internazionale o nazionale, che ce ne sono anche in Italia, come tu sai, e quindi faremo apporre appunto questo simbolo che abbiamo fatto un bando per raccogliere delle idee, per avere appunto il simbolo di questo cammino e quindi noi il prossimo anno, che sarà l'anno secondo noi della vera ripresa, potremo diciamo far visitare le colline attraverso questi 52 chilometri che nei fatti toccano una serie anche di punti di interesse architettonico, artistico e culturale, per cui potranno andare a vedere non soltanto il paesaggio, ma anche quello che all'interno del paesaggio è stato realizzato sicuramente dalla mano dell'uomo e che rende queste colline da un punto di vista culturale così speciali. Ecco, veramente molto entusiasmante anche sentirti parlare di questo cammino, anche tutti questi progetti per il futuro che speriamo veramente, diciamo, tutti possiamo riprenderci un po' anche qui dalla fine del mondo. Ma tornando un po' sulla pandemia, diciamo, voi come avete affrontato questo periodo di crisi sanitaria come associazione e anche come colline? Beh, allora, sicuramente il primo periodo è stato molto difficile, però era anche vero che l'associazione doveva iniziare, diciamo, un po' a fare i primi passi. Quindi come attività abbiamo pensato appunto di iniziare a tracciare 40 percorsi a piedi che attraversano in realtà tutti e 29 i comuni delle colline e poi abbiamo pensato di fare anche il cammino dei 52 che unisce 52 chilometri. Quindi in questo modo abbiamo iniziato a realizzare una mappa di questi 40 percorsi che a breve sarà pubblicata e un libro nel quale è possibile affrontare diciamo i 40 percorsi e all'interno del quale vengono raccontate proprio le bellezze che si possono andare a visitare. Il tutto poi sarà ovviamente anche informatizzato, per cui oltre al libro si potrà accedere tramite il QR code, quindi avere le coordinate GPS per poter andare sul percorso e sapere quali sono i punti di interesse da andare a visitare. Quindi diciamo ci siamo dedicati un po' ad un'attività un pochino più tra virgolette di ufficio che però poi sfocerà in un'attività che è quella invece di camminata e di visita vera e propria, non soltanto virtuale. È veramente sì, c'è tanto lavoro dietro, penso che la gente lo sa e lo riconosce e poi sì, tutti questi progetti in un punto nascono, quindi iniziano a progettarsi. Beh, è veramente molto molto interessante quello che mi racconti e immagino che, beh, come avevamo parlato un po' prima, questo riconoscimento UNESCO è solo un punto di partenza. Avete altri progetti in mente per il futuro, oltre a tutti questi che sono per sé molto interessanti? Progetti sono tantissimi. Intanto uno degli impegni che abbiamo come associazione nei confronti dell'UNESCO è quella di diciamo schedare tutti gli edifici rurali che sono presenti nei 15 comuni dell'area core e buffer. Cosa vuol dire? Se tu vieni a visitare le nostre colline ti accorgerai che ci sono piccoli edifici che magari erano utilizzati come magazzini, come piccole stalle, come ricovero attrezzi, eccetera, che però hanno una loro storia, che sono costruiti magari con pietre anche molto antiche che possono essere recuperate e che fanno parte fondamentalmente anche della bellezza del paesaggio. Quindi noi cosa stiamo facendo? Abbiamo iniziato da alcuni mesi insieme alle amministrazioni comunali. Stiamo facendo una sorta di mappatura di questi edifici, quindi dove si trovano, come sono stati costruiti, di che anno sono, quali sono le caratteristiche che vanno preservate e poi ovviamente ci dovrà essere un lavoro molto impegnativo di riqualificazione di questi edifici che poi potranno essere destinati a qualsiasi tipo di attività, non da ultimo quella di accoglienza, visto che come dicevamo prima c'è proprio il bisogno di accogliere un maggior numero di turisti nei prossimi anni e noi abbiamo deciso che non vogliamo costruire edifici ex novo perché noi dobbiamo preservare quello che c'è e dobbiamo essere sostenibili, quindi sulle colline non si vedranno nuove costruzioni o mega hotel, si vedrà invece una valorizzazione di quello che c'era e che oggi non è utilizzato o non è utilizzabile.
sì, anche un bel lavoro, diciamo, di dare importanza storica a questi posti che già ci sono, che per fortuna ci sono ancora, immagino, e anche permette di poter avere un'esperienza, immagino, di turismo in un posto più, diciamo, che ha a che vedere col luogo che intorno, no? Non è soltanto un hotel che uno pensa, beh, c'è Esatto. comfort, ma non c'è tanta storia, forse, come in questi posti. Quindi una interessante iniziativa, veramente. E un altro argomento a cui ci tengo è giovani e le colline. Avete in mente qualche progetto per mantenere vivo, diciamo, nelle nuove generazioni questo grande patrimonio delle colline del Prosecco? Non so, per esempio una scuola, dei corsi? Sì, allora abbiamo già iniziato in realtà a collaborare con diverse scuole del territorio, perché ce ne sono tantissime nella zona, diciamo, dei 12 comuni. Ricordo in primis il Cerletti, che è l'istituto che abbiamo a Conegliano, che si occupa proprio di viticoltura ed enologia. Quindi abbiamo iniziato, diciamo, proprio l'idea è quella di coinvolgere le scuole dalle elementari, quindi con l'obiettivo di far conoscere le colline a chi le vive in realtà, perché sono gli studenti di queste zone sono i cittadini del domani e sono anche coloro i quali poi dovranno, tra virgolette, curare queste colline, per cui è importante cominciare a creare un senso di appartenenza e far capire loro l'importanza che oggi hanno queste colline anche rispetto a qualche anno fa, che non erano appunto patrimonio dell'UNESCO. Abbiamo organizzato già un bando per raccogliere delle idee per questo anno accademico, diciamo, anno scolastico, con i bambini partendo, diciamo, dai 6 anni fino ad arrivare alle medie, in modo tale da coinvolgerli un pochino anche in un'attività didattica e ludica, tra virgolette, cercando di sposare quella che è l'esigenza oggi un pochino della didattica a scuola e quella della didattica a distanza. Assolutamente i giovani, anche secondo noi, sono il nostro futuro, quindi su di loro dobbiamo assolutamente puntare, e abbiamo anche in realtà partecipato ad un bando con l'Università di Padova, e quindi abbiamo anche degli stagisti che vengono in Villa dei Cedri e ci danno una mano in alcune attività dell'associazione, e io penso che siano loro che ci possano dare veramente anche delle idee innovative per poter fare qualcosa di speciale, perché alla fine noi sicuramente ci mettiamo il cuore, abbiamo il trasporto, perché oltre ad essere veneti siamo anche legati a queste colline, però secondo me anche persone come me cominciamo ad essere un po' anzianotte anche con le idee, invece i Mica, giovani ne per hanno favore, altre. Marina, sei giovanissima. No, no, no. Grazie, secondo me è il video che inganna. No, per niente. Beh, anche complimenti per la tua carica, perché veramente entusiasma vedere questa energia, questa passione per il territorio e questa voglia di che non venga perso, dimenticato, o diciamo che possa essere ancora, diciamo, meglio ancora, no? È per quello che volevo chiederti queste cose. E anche una piccola curiosità, per esempio, perché è importante frequentare una scuola enologica? Perché è importante avere quelle capacità, diciamo, imparare su questo mondo del prosecco, delle colline e tutto ciò, diciamo? Beh, nella nostra zona sicuramente perché oggi il prosecco, in questo caso che si tratti di prosecco DOC o che si tratti di prosecco DOC G, è un volano per l'economia. Oggi il prosecco produce quasi 500-550 milioni di bottiglie, quindi è la denominazione più famosa, direi, al mondo, e la principale che abbiamo in Italia. Per cui è chiaro che si tratta di un'attività che non morirà mai, e noi cercheremo sempre di mantenerla viva, anzi. Quindi il fatto che i ragazzi si avvicinino e approccino al mondo dell'enologia e della viticoltura è molto importante. Poi con me sfondi una porta aperta, perché io sono agronomo, per cui assolutamente, se io devo consigliare a uno studente che deve andare all'università, che università fare, io dico sempre agraria, perché credo veramente che poter studiare la terra, entrare in contatto con quella che è uno degli elementi fondamentali, anche per poi dare cibo a noi esseri umani, secondo me ha un valore straordinario, per cui io veramente suggerirei sempre di fare agraria. Io sono un po' di parte, però ecco, e enologia e viticoltura direi, anche perché insomma il buon vino a noi veneti piace, quindi Certamente, Cincin. E no, ma è
una cosa buona, diciamo che una che lo ha studiato vada a dire no, questo è bello, questo è buono, questo serve, quindi veramente fai bene ad essere orgogliosa e anche a fare l'invito. E beh, parlando di invito, già prima di salutarci, veramente Marina ti ringrazio per il tuo tempo e la tua disponibilità, è stato veramente molto interessante. Vuoi inviare un saluto per tutti i bellunesi nel mondo, i trevigiani, veneti nel mondo che ci stanno sentendo ora? E anche forse un invito per visitare queste bellissime colline del Prosecco? Certo, molto volentieri. Noi vi aspettiamo a primavera 2022, ovviamente, quindi con la ripartenza. Vi suggeriamo di andare a visitare il nostro sito in modo tale da cominciare già ad avvicinarvi a queste colline e noi siamo sempre a disposizione anche per portarvi, diciamo, a vedere che cosa c'è di straordinario in queste colline, per cui abbiamo avuto questo importantissimo riconoscimento di cui andremo sempre orgogliosi in Italia, direi, e nel mondo. È veramente così. Speriamo anche noi di poter essere lì al più presto e anche di visitare queste bellissime e straordinarie colline del Prosecco. Ti aspettiamo. Prima possibile ci sarò lì, non ti preoccupare, e anche faremo un brindisi col Prosecco. Beh, grazie mille. Assolutamente sì. Non può mancare, dai. Beh, grazie mille Marina, nuovamente è stato un piacere e anche un grande in bocca al lupo per i vostri progetti e penso che possiamo risentirci nuovamente in una prossima intervista parlando di questi progetti. Che ne pensi? Molto volentieri, assolutamente sì. Sì, assolutamente. Tra qualche mese così vediamo i progressi che abbiamo fatto e potremo aggiornarti, diciamo, su che cos'altro ci siamo inventati. Ma certo, e sono certa che sarò molto interessata. I nostri microfoni sono sempre aperti. Ti saluto Marina e anche io saluto a voi, cari amici bellunesi nel mondo. Vi saluto da qui, come sempre, dalla fine del mondo. Arrivederci amici e come dice il nostro motto, vicini e lontani, mai soli. Ringraziamo Ignazio dalla Corte Lucio per la musica e il montaggio e Patrizia Lucio alla regia.